Questo è un video, è il video del bagno Il campino Il pinelli mentre vediamo Gabriele Gabriele e Alessandro Che ha il pallone Che è schifo Ma che stai scemo Che c'è la Hai a stronce Firenze merda Generali Ma fermo Nicola Nicola E' un piccolo No, non l'ho Yeah, non è un filmino Paoli il timbro di mia Fai girarlo Ah, non c'è Aspetta Si vede? Aspetta, ora fa la forza Aspetta